Ho 20 minuti fino alle 6 con questo giochino presentazione Niente, ho bloccato il gioco No, non ho visto la presentazione Vabbè Facciamo il F4 e la vediamo ancora Ah, ho fatto con un'unica Vediamo un po' Ah, dopo l'altro vuole abbassare un po' Ah, così va bene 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 Passare il volume e la salura Aspetta, eh Non vediamo più Ah, così va bene Ah, così va bene Vediamo un po' Vediamo un po' Lei va bene Non mi WINGE L'acqua Ok , come non salta E' come è morto Gol No Questo è il sotto Ah ecco Ma la Ma la Cos'è? E non esco a dirlo Ma la caos eh eh no eh me ah just catch on ah go che penso fa mi fa dire che bocca animale è mani ah dai eh fatica è un po' non ho nessun set di comandi eh christopher lambert no ce l'ho fatto vabbè non ho preso quello mi sono i funghi i funghi si funghi si tom ah qua devo fare il dash no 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 eh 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 mmmh qua non posso andare Scusa, come faccio a scendere? Non mi ha dati i comandi per scendere? Ah, ecco, con la B. L'ho scoperto. Scusa, non si appiccica. No. Stavo provando la B, cosa faceva? Sui muri. Che pizza, che dove... Ma dedizione. Oh. E gli eri che... Eh. Ci sarà un altro modo? Ispino. Prendete X. Prendete. E per forza di imbalzare. È un po' il legno zetto. Come fai? Non è che con la Balla a spazz... Eh, con la Balla a spazzatite riesci, forse? No. Dai! Ah! Betamatics! No, non ce la faccio. Potremmo metterla... Che faccio il dash in su? Ah, il dash è pure finito. Che fulmine. Ah, eh. Se usa il mouse? Eh, è tutto peggio con la tastiera. Eh, è tutto peggio con la tastiera. Dai! Che fatica. Ma dedizione. Mi sono incastato. No. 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 Cioè, perché devi direzionare anche il salto, no? Oh, dai! E mi viene scomodo a me. Oh, ce l'ho fatta. No! No, da capo. Allora, destra-sinistra, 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 destra-sinistra. Eh, ce vedi? Destra-sinistra. No! Oh! C'ho fatta. Guardate, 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 non c'ho la tua. Difficile Franco come gioco, gioco carino si è un po' difficile, faccio l'ultimo tentativo cambio gioco, destra sinistra, destra sinistra, destra eh, sta facendo, dipende il ritmo per solire, ma che cavolo, aspetta, no, non so faccio, no, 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 l'ultimo tentativo niente, è difficile, è troppo difficile, però è carino allora, ecco, sì, cimma il tattico, eh, ah, inizi da capo, ho capito, scusa, ci vado giù di qua, ah, ce l'ha molte,